Sagome, figure da circo siamo, chiusi in equazioni di disordini che non arrivano alla somma delle carte. Tu a me rimani un dado gettato sul tavolo da gioco, che conserva su un vertice una parvenza d'equilibrio. Io per te un trucco di prestigio, scoperto anagrammando numeri e date. Sia volere o caso, non ne tengo conto, e accordo fra loro segni che in qualche modo ci avvicinano. È che solo a pensarti non esistono più cielo e terra. Un confondersi di cori riempie l'aria, le bombe danno tregua, Gli angeli sentenziano la caduta del regime di terrore, che è la mia vita. La sabbia che scotta i piedi, la condensa del fiato sui vetri, il fumo nei polmoni, i bicchieri di troppo, il respiro rotto, parte tutto dal tatto, dal contatto del corpo con un corpo altro. E così deve essere, come un bambino piccolo che preme il suo cuore sul cemento fresco. Io collego in qualche modo il mio mondo, a tutti quelli che ho attorno. Tengo il tono alto, perché non c'è reato nel colpo, e tanto mi basta a fare fuoco.